Bello, mi piace, ma mi piace proprio, eh? Ma proprio, mi piace proprio. Ma mi piace proprio. Mi piace proprio. Bello, invece guarda, hai trovato secondo me una bella chiare. Sei più tonico, più, come ti avevo detto, più maschio in questo, devi essere proprio, ti deve proprio rodere, e ti rode abbastanza. Attento quando fai, sempre l'ultima, I'm not convinced that I know everything, sono quelle due parole che sembra che non c'hanno una collocazione, giuro? Sì, è vero. Te ne accorgi? Eh? Sì. Te la, that I know everything, ok, ma è finita, grazie a Dio, è passata. Fammelo capire. Because I'm not convinced that I know everything, o poi that I know everything, non lo so adesso come la fai tu? Sì, gli do meno importanza, ma invece è una... Però siccome il lancio di keep on going, cioè, è un ponte pure quello, eh, dagli importanza, se no... Come ti senti? Bene. Bene, con la voce stai bene. Un po' chiuso del naso, però dopo prendo il VIX, quindi... Stai bene però con la voce. Stai tranquillo, sì? L'importante è che lasci la tua zampata. Sì. Sì, è sempre questo. No, infatti, questa è... Una firma ci vuole, a prescindere. Il fatto di lasciare il segno sempre, in tutte le, diciamo, le esibizioni, lasciare un segno su ogni brano, anche se non è tuo, anche se non ti appartiene, anche se è lontano, quella è, secondo me, la cosa vincente. Il fatto che poi alla fine, come lo canti tu, non lo canta un altro. E dai sempre, lasci la firma, Luca, questo sono io, poi ci infilo sempre le cose che mi identificano, no? Infatti non mi è piaciuta la cosa che ha detto prima Valerio, ma la canzone la devo cambiare. Ma no, ma figurati. Ma quel brano è talmente, voglio dire, queste cose di cui parla lui, sono... Alessandro ci siamo ascoltate e la facciamo uguale, no? No, non esiste. No, vabbè, avete due vocalità completamente diverse, quindi ci durate. No, magari l'avete pensato allo stesso modo, capito? Qualcuno lo pensa. Non va bene. Certo, tu ti ci sei messo stamattina, tu stavolta. Sì. Eh, non si può fare. Io non lo so, guarda, poi voi state tranquilli, io starei con l'ansia. Non potrei mai venire il venerdì che non ho in memoria pezzi, cioè mi prenderebbe malissimo. Voi state rilassati, vabbè, non la so. No, io sembro rilassato. Ah, sembri rilassato. Questo magari guardatelo, lo vogliamo vedere una volta, giusto per non fare una figuraccia. Eh, ma proprio per non fare una figuraccia, eh, dai, veramente è una cosa che non potrei sopportare. No, beh, più per la melodia, perché a me ti spiace, magari a casa l'ascoltante me lo vendi e ti dice, bella sacchina, sembra che è la mia, no? Sì. Forse la mia. Zero, eh. Sì. Il sesso fa partire L'amore fa tornare a te E dalla pelle al cuore Che adesso sto davanti a te Ti devi perdonare Io so che la città Ma tu ce la farai So che tu ce la farai E dalla pelle al cuore Che devo ritornare Senza più parole Senza farti male E dalla pelle al cuore E tu lo capirai Solo da uno sguardo Tu lo scoprirai Mi perdonerai Mi perdonerai Mi perdonerai Mi perdonerai Mi perdonerai So che tu ce la farai Attenzione La pelle al cuore Che devo ritornare Senza più parole Senza più parole Senza farti male Ok Va bene Dai Luca Che tocca fare Guarda Bisogna pure imparare i brani All'ultimo momento Mazzaccia No non è che mi tocca fare Perché mi spetta È che Spero non esca Eh lo so Lo so Quello era un sollievo Un sospiro Speriamo che non esce Spero che non esce Era riferito Ci vediamo dopo Ok Grazie Ciao Ciao